di mattina lunedì. Quindi sono le 9, le 9 qualcosa, le 9:05, le 9 qualcosa di mattina. Mi sono accorta che il lunedì non avevo scuola. Solo questo lunedì, infatti oggi è lunedì e infatti i video di ieri ancora non sono arrivati in nessun live. Comunque andiamo a noi. Oggi faremo uno slide con cosa a caso, ma stavolta ho un sacco di ingredienti. Qua c'ho i nostri bigliettini e iniziamo tutto. Bancia se c'è, via! Ok, allora primo bigliettino. Olio, questo, cioè crema per olio per corpo. Allora, questo è l'olio, solo perché non esce più. Niente, andiamo avanti. Vediamo un po'. Sapone per le mani, che sarebbe, che non lo trovo, non so, vabbè, appena lo trovo ve lo dico. Oddio, si è fatta una cosa, perché si dice? Ok, questo è quello che sta vedendo. Allora, ok, andiamo avanti, altro bigliettino. Bagno schiuma. Se boom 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 boom. Oddio, perché si gira in telecamera? Ok, questo è quello che sta venendo, però io capisco una cosa. Vediamo che c'è l'altro. Biancante, sì. Non lo so. Sapevo questa cosa era tanto non verrà mai. Un altro bigliettino. Fiola barba. Allora ragazzi, metto poche cose perché non verrà di sicuro questa slide, quindi metto poche cose. Ok, dopo altro bigliettino, vediamo un po'. Colla forse. Ho indovinato colla perché sapevo che tutti erano di questa dimensione, la paletta, la colla, eccola qua, colla. Sempre a portata di colla. Ok, basta, se no butto perfino la colla. Ok, andiamo a mescolare il tutto. Sta venendo qualcosa. Ok, quello che sta avvenendo purtroppo è il liquidotto, tutto liquido. Prendiamo un altro bigliettino. Oddio, si è strappato, ma è una gioia. Non si legge. Oddio. Colorante! Ce l'ho sempre a portata di rosso perché gli altri blu è... Ok. Ho messo proprio una goccia. Ok, altro bigliettino. Oddio. Shampoo. Shampino cicciottino. Allora, sono riuscita a mettere una goccina come prima. Come prima. Come l'altro video di ieri. Che schifo. Ok, andiamo un altro bigliettino. Ora mi esce ketchup. Vogliamo vedere? Ora mi esce ketchup. No, sapone per le mani. Ah! Ma è una gioia, ragazzi. La vita è brutta. Ok, ragazzi, aspettate un attimo che lo pulisco. Ok, che bello. Ecco che fine fanno le mie cose.
Ok, l'ho messo un sacco, però dettagli, non si vede. Vedete che non ho... Ci sono soltanto 2 bigliettini. Ne peschiamo uno. Cosa ci sarà? Soluzione! No, la soluzione! E non funzionerà mai. E di mamma perché? È mai una gioia, eh? Tanto non riesco. Oddio, raga, sta riuscendo. What? Oddio, raga. Oddio, what? Ok, raga, oddio, sta riuscendo, no? Non ci credo. What? Ovviamente sarà sporcato, porcososo. Ma ancora devo ancora mettere soluzione. Cioè, raga, oddio. Sta funzionando. Comunque, se non funzionava, dovevate scrivermi una penitenza. Ecco. Cioè, raga, sta riuscendo. Figo. Ragazzi, c'è... Oddio, no, vabbè, dai. È colato tutto a terra. La vita non può essere più bella di così. E nel mio piede c'è, ragazzi. Ma quanto sono scema, ragazzi. Ma è una gioia, wow. Tutto il pigiama, oddio, che schifo. Che schifo. Ragazzi, non fate mai questa cosa, perché sapete che vostra madre vi ucciderà come farà la mia. Ma poi sono scema, ma che Vabbè. E va bene, niente, noi ci vediamo al prossimo video e un bacione. Ho tolto tutte cose, mia madre mi ha ammazzato e cioè non mi ha dato botte, però mi ha detto smettila di fare slime perché finirai per sporcarmi tutta la casa. E niente, noi telecamera, speriamo che tipo se magari si mette così. Vabbè, oddio, sì. Vabbè, niente, ora mia mamma sta pulendo e mi ha detto stacca il video perché altrimenti ti ammazzo. Perché non vuole essere ripresa, ma chi se ne frega. Vabbè, niente, io vi voglio bene. Un bacione grande, ci vediamo al prossimo video di oggi.